Elezioni amministrative 2019, i primi risultati dalle urne in tempo reale, vittoria del centrodestra in numerosi tra i comuni più attesi, in altri exploit del centrosinistra, non mancano i ballottaggi. All'Europea il trionfo nazionale della Lega, in Veneto una valanga di voti, un elettore su due ha scelto il Carroccio, Zaia questo voto è una sorta di ultimatum ai 5 Stelle sull'autonomia. In Veneto la Lega sfiora il 50%, affluenza 63% per le europee, 67% per le amministrative. Europee, Partito Democratico secondo, Partito Liberale Nazionale a nord-est, i Dem conquistano il 18,9%, crollo del Movimento 5 Stelle, trincerato nel silenzio. Da Gian Antonio D'Area ad Alessandra Monetti, da Achille Variati e Laura Puppato, chi va a Bruxelles e chi non ce la fa tra i veneti in corsa alle europee. Le elezioni sono finite, ora basta alibi, bisogna cambiare passo, serve la politica del fare, la sferzata di Confindustria Veneto dopo il voto. Telespettatori di Antenna 3, buonasera, bentrovati. L'edizione del Veneto dei nostri telegiornali continua questa lunga giornata che di fatto per noi, per chi ci ha seguito, è iniziata ieri sera. Con lo spoglio, l'inizio insomma dello spoglio per le elezioni europee, è andata avanti fino a notte fonda, ripresa stamane e sta continuando, dunque le elezioni in primo piano e prima di vedere le elezioni europee, insomma il discorso sulle europee, vediamo quali sono i risultati delle amministrative, almeno in alcuni dei comuni più attesi, perché dalle 14, come sappiamo, è iniziato lo spoglio per le elezioni amministrative in tutto il Veneto. Allora, chiedo alla regia se ci sono già le prime tabelle in onda, perché dovremmo vedere ad esempio, ecco, il comune più atteso, perché unico capoluogo di provincia che era previsto appunto in questa tornata elettorale, e abbiamo Monica Gambardella al 36%, quindi in vantaggio, ma siamo a 5 sezioni scrutinate su 56, quindi sono ovviamente dei dati ancora molto parziali. Monica Gambardella del centro-destra, come sapete il comune di Rovigo, la giunta leghista di Massimo Bergamini era crollata poco prima di un mese dalla fine del suo mandato, la Lega che quindi ritorna comunque in auge, però in una compagine di centro-destra, 36% Monica Gambardella, 24% per Silvia Menon, con 3 liste civiche, e Edoardo Gaffeo, il centro-sinistra, 23,6%. Questo per quanto riguarda Rovigo. Continuiamo a vedere i comuni, diciamo così, sopra i 15.000 abitanti nel Veneto per capire nei comuni più attesi come sta andando. Ecco, siamo nella Marca trevigiana e siamo a Mogliano, dove si profila il ballottaggio, siamo a 22 sezioni su 30, Davide Bortolato, lo sfidante di Carola Arena, il centrodestra, col 48,6%, mentre la sindaca uscente Carola Arena, centrosinistra, al 45,2%, mentre la terza sfidante del Movimento 5 Stelle, Roberta Longhin, si ferma al 6,2%, quindi in questo caso è un sorpasso, ma si andrà evidentemente al ballottaggio, non è ancora ovviamente chiusa la votazione e i seggi sono, diciamo, lo spoglio è ancora in corso. Vediamo se abbiamo altri risultati per quanto riguarda il voto, sempre dalla Marca trevigiana. A Paese abbiamo un 49,3% di Katia Uberti, che quindi, la sezione sono 6 su 18, è vicinissima a conquistare il comune, quindi sarebbe una conferma del centrodestra a Paese. Poi ci sono le civiche di Martino De Marchi a 25,2, anzi al secondo posto a 25,5 Rosella Lorenzetto, il centro-sinistra. Questo per quanto riguarda Paese, 6 sezioni scrutinate su 18, questo ovviamente ufficiosamente poi i dati stanno arrivando prima, ma c'è bisogno ovviamente della ufficialità.
Adesso andiamo a Padova, ad esempio a Cadoneghe, con 3 sezioni su 15, anche in questo caso si profila ballottaggio, Mirko Schesaro al 43,9% con Lega e centrodestra, mentre Michele Schiavo del PD e Civiche è al 31,4%, mentre Nicola Longo del Movimento 5 Stelle, uno dei rari casi in questa tornata elettorale, abbiamo visto Mogliano prima, in cui abbiamo un candidato del Movimento 5 Stelle, si ferma al 7,7%. Vediamo se abbiamo altri candidati, altri comuni importanti, diciamo, sopra i 15.000 abitanti. A Rubano invece abbiamo su 5 sezioni scrutinate su 14 un vantaggio del 53,7% per Sabrina Doni con le Civiche, sul centrodestra col 46,3% per Marco Valerio Pedron. Non so se abbiamo anche Bassano del Grappa, che è molto atteso, altro comune, siamo in provincia di Vicenza, con un centro-sinistra uscente. Bassano del Grappa, eccolo qui invece abbiamo sostanzialmente la vittoria di Elena Pavan, siamo 17 sezioni su 41, ma la percentuale è davvero imponente, 62,3% con il centrodestra con Elena Pavan, Angelo Vernillo, centrosinistra al 33,1% e Bruno Trevisan, Movimento 5 Stelle al 4,7%. Non so se ci sono altre tabelle o se riusciamo a collegarci con Vittorio Veneto, perché Vittorio Veneto è uno di quei comuni che è tornato, diciamo così, al centrodestra dopo l'esperienza alla guida del comune di Roberto Tonon. Sì, dovremmo avere il collegamento con Marta? Mi dite se abbiamo il collegamento? Sì, Nicola. Sento anche l'applauso, allora. Siamo nella sede. Allora raccontaci di Vittorio Veneto. Vittorio Veneto torna al centro-destra. Un lungo applauso. Eccoci per Antonio Miatto. Siamo in diretta dalla sede della Lega di Vittorio Veneto, come avete sentito dagli applausi qui si sta festeggiando perché Tony Miatto ce l'ha fatta al primo turno, non c'è bisogno di andare al ballottaggio, il risultato non è ancora definitivo perché abbiamo 29 sezioni su 33, ma lo scarto ormai fa gridare vittoria alla Lega. Allora 57,20% Antonio Miatto, Marco Dus Partito Democratico più 2 Civiche 24,93%, Alessandro De Bastiani delle 2 Civiche, Partecipare Vittorio e Rinascita Civica 11,40%, Michele Toffoli di Forza Vittorio e Vittorio Città in Movimento 5,32% e Valerio Petterle di Grande Nord 1,15%. Una vittoria quindi sperata ma anche inaspettata, quella di Antonio Miatto qui a Vittorio Veneto. Non ve l'aspettavate al primo turno un successo così eclatante? In questo modo forse no. Sentivamo la città che era attorno a noi, però con questi percentuali certamente no, era una speranza di riuscire a farsela, ma col 57 e oltre è stata una grossa soddisfazione per noi. Naturalmente il risultato non è venuto dalla mia persona, ma dal messaggio che è stato trasmesso da squadre di brave persone che mi hanno supportato in questa lunga campagna elettorale, che ringrazio subito. Per prima cosa, perché sono in gran parte giovani che mi hanno supportato, hanno saputo lavorare in modo coordinato e soprattutto in modo efficace. Non sono state trasmesse false promesse elettorali, è stato trasmesso il nostro messaggio che significava principalmente un cambiamento per la città rivolto a una riunificazione, a un nuovo modo di lavorare più moderno, che vuole far rinascere Vittorio e far passare quella anche falsa in parte idea che Vittorio sia una città morta. Ce la metteremo tutta, va
voglio dire anche che per me la festa che è appena iniziata è già finita, perché la mente è già al lavoro. Allora siamo già al lavoro, ma lo ricordiamo, la città di Vittorio Veneto è una città, è una sfida molto importante per il Carroccio, perché 5 anni fa era stata appunto vinta dal centro-sinistra, e quindi riuscire a riprendere Vittorio Veneto in provincia di Treviso per la Lega era sicuramente una tappa molto importante. Poco fa, quando si è avuta insomma la conferma della vittoria al primo turno, Gian Antonio De Re ha detto: finalmente io brindo non perché sono stato eletto in Europa, ma perché ho vinto a Vittorio. Ma è una vittoria che ci ha visto 5 anni in opposizione, 5 anni durissimi, dove noi abbiamo fatto il nostro lavoro, abbiamo cercato di ricoprire quel ruolo che i cittadini ci avevano dato. Sono stato consigliere comunale in maggioranza, capogruppo con Giancarlo Scottà, poi ho fatto il sindaco, ho fatto il consigliere di minoranza, ritorno a fare maggioranza e lo faccio volentieri. È molto meglio fare maggioranza, cercare di dare gli spunti a questa città. Abbiamo trovato un grande candidato che ha accettato questa sfida, gli daremo tutto il nostro apporto per aiutarlo, perché questa città deve ripartire, ma con Antonio Miatto abbiamo fatto una grande scelta e i risultati di oggi non arrivano a caso. Ecco, qui peraltro abbiamo 3 sindaci di Vittorio Veneto, perché Gian Antonio De Re, perché il neosindaco Miatto, ma c'è anche Giancarlo Scottà, che oltre che parlamentare europeo uscente è stato anche sindaco di Vittorio Veneto. Cosa significa per lei questa vittoria? Dove con tutti quelli che stanno qua attorno, nel lontano 99 siamo riusciti per la prima volta a prendere la città di Vittorio Veneto. L'abbiamo portata avanti, abbiamo avuto una piccola defiance, forse perché erano stufi di vederci sempre in comune, ma adesso è giusto che ritorniamo in comune con questa grande vittoria che finalmente non ci porta a un ballottaggio sempre molto difficile per i candidati che lo fanno, e quindi guarda, questa è una soddisfazione che da ex siamo molto contenti che sia successa. Ecco, io restituisco allora la linea allo studio da Vittorio Veneto, perché qui l'applauso, ma tra poco la festa continuerà in piazza e ci vedremo quindi con l'edizione di Treviso alle 19:30. Benissimo, grazie Marta e complimenti allora a Miatto, dunque il centrodestra che ritorna a conquistare Vittorio Veneto, mentre c'è la vittoria di Paolo Galeano, è un'altra vittoria al primo turno, ma è una vittoria al primo turno per il centro-sinistra a Preganziol, batte 52% contro il 44% di di Valeria Salvati, che era l'avversaria di Galeano, l'avversaria del centrodestra. Allora, in attesa poi di collegarci fra poco anche con Bassano del Grappa, vediamo come è andata, anche abbiamo visto un po' alcuni risultati prima del Padovano, come è andata nel Padovano il voto. 56 comuni padovani sono andati al voto per scegliere il proprio sindaco. Al primo turno vincono Selvazzano Dentro e Rubano. Selvazzano quasi sicura la conferma di Selvazzano Viva con Giovanna Rossi, sostenuta dal sindaco uscente Enoch Soranzo. A Rubano confermata Sabrina Doni, primo cittadino uscente di centrosinistra che supera lo sfidante Marco Valerio Pedron. Ballottaggi invece per gli altri 2 comuni con più di 15.000 abitanti. Cadoneghe, tra l'uscente Michele Schiavo per il centrosinistra e il candidato di centrodestra Marco Schiesaro. Sfida tutta di centrodestra invece per Monselice con Gianni Mamprin, ex vice sindaco di Francesco Lunghi, e la coalizione che sostiene Giorgia Bedin. Caso più unico che raro, il piccolo comune di Campodoro, appena 2.242 elettori. Si va al ballottaggio perché 2 candidati, Gottardo e Vezzaro, hanno chiuso in perfetta parità. Sceglie la continuità Limena, che dopo il sindaco Giuseppe Costa vota Stefano Tonazzo, che faceva parte della vecchia squadra di governo. A Battaglia Terme confermato il sindaco uscente Massimo Momolo. A Bagnoli di Sopra invece si conferma sindaco Roberto Milan, che durante il suo primo mandato ha dovuto gestire l'emergenza profughi con il grande hub di San Siro.
A Campo San Piero rimane il centrosinistra con Katia Maccarone, confermato Alessandro Bolis invece a Carmignano di Brenta. Tra le novità spicca Piazzola sul Brenta con il volto nuovo Walter Milani, e San Giorgio delle Pertiche, dove il sindaco uscente Prevedello perde. Il comune va alla Lega con Daniele Canella. Lega che sempre nell'Alta Padovana conquista il comune commissariato di San Martino di Lupari, e Borgorico dove vince Alberto Stefani, deputato del Carroccio. Dopo 25 anni il centrodestra riconquista anche Curtarolo. A Selvazzano ancora non c'è la certezza della vittoria di Giovanna Rossi, la sua percentuale sta oscillando tra il 49,5 e il 50% e quindi mancano alcune sezioni. Lasciamo per un attimo il risultato delle amministrative perché lo spoglio è ancora ovviamente in corso, mancano ancora alcune sezioni, non ci sono tutti i risultati definitivi, ci torniamo fra poco per parlare di Bassano e andiamo a vedere l'altro grande fronte del voto della giornata elettorale di ieri, ovvero le elezioni europee. Allora la circoscrizione nord-est e poi in Veneto come è andata? Il risultato ha rispecchiato, anzi ha portato ancora maggiore gioia, maggiore festa al Carroccio, che ha trionfato non solo a livello nazionale ma ovviamente anche a nord-est e in Veneto. La Lega di Matteo Salvini è il primo partito in Italia con il 34,3% dei voti, crolla il Movimento 5 Stelle che si ferma al 17,1%. Il Partito Democratico alle spalle del Carroccio con il 22,7%, Forza Italia conquista l'8,8% dei voti, Fratelli d'Italia il 6,5%. Cambia di poco lo scenario nella circoscrizione nord-orientale che comprende il Veneto. Anche qui exploit della Lega con il 41%, Partito Democratico 23,8%, Movimento 5 Stelle 10,3%. Forza Italia 5,8%, Fratelli d'Italia 5,7%. Guardando poi al dato regionale, il Carroccio ottiene il 49,9% delle preferenze, PD al 18,9%, il Movimento 5 Stelle 8,9%, Fratelli d'Italia 6,7% e Forza Italia 6%. 6 gli europarlamentari della circoscrizione nord-est che la Lega porterà a Strasburgo, 4 il Partito Democratico, 2 5 Stelle e 1 a testa per Forza Italia e Fratelli d'Italia. Andando nel dettaglio, nella Lega Matteo Salvini conquista 550.000 preferenze, Mara Bizzotto 94.720, Gian Antonio D'Arè 43.397, Paolo Borchia 37.342, Alessandra Basso 25.283, Elena Lizzi 25.252. Se il leader leghista rinuncerà al suo posto pronto a sedere in Europa, Marco Dreosto 23.158 voti. Tra i democratici l'ex ministro Carlo Calenda ottiene oltre 275.000 voti, Elisabetta Gualmini 77.177 e Paolo De Castro 52.087, Alessandra Moretti con 51.043 preferenze. Marco Zullo e Sabrina Pignedoli rispettivamente con 15.960 voti e 13.685 sono gli esponenti 5 Stelle pronti a fare le valigie per Strasburgo. Fratelli d'Italia porterà all'Europarlamento Sergio Berlato con 19.400 preferenze. Discorso diverso per Forza Italia che alla luce dell'accordo con il Südtiroler Volkspartei non vedrà nessun esponente seduto nell'emiciclo europeo, dove invece entrerà Herbert Dorfmann che ha ottenuto 100.000 voti. Il trionfo dunque della Lega valanga nel nord-est e in Veneto, ma anche, come avete visto, a livello nazionale. Per molti è nata la Lega nazionale con questo voto e secondo il governatore Veneto Luca Zaia, che esprime ovviamente la sua soddisfazione, questo voto è un chiaro messaggio che riguarda soprattutto l'autonomia. È un risultato che io attribuisco fondamentalmente, essenzialmente, esclusivamente a Matteo Salvini. Lui ci ha creduto, ci ha messo anima e corpo in questa partita e soprattutto è riuscito in questo cambiamento di pelle, nel senso che è un soggetto che la Lega diventa nazionale, è un soggetto che si propone che oggi sdogana, secondo me, Matteo Salvini anche come leader europeo. Il governatore del Veneto Luca Zaia fa il punto dei risultati europei usciti dalle urne, un'analisi che si concentra sui 3 milioni e mezzo circa di voti in più ottenuti dal Carroccio rispetto alle politiche e con soddisfazione, spiega il Presidente, sul risultato veneto. Siamo la prima regione d'Italia per Lega e penso insomma, che un governatore non può che gioire di questo, no? C'è sempre una sana piccola competizione nell'andare a guardare il dato, insomma, che il Veneto ne esca come la prima regione e la mia provincia come la prima provincia in questa partita, insomma, dà soddisfazione. Uno sguardo poi anche al voto ottenuto dal secondo partito, il PD. Vedere
il PD che viene definito come l'araba fenice che risorge dalle ceneri, cioè il PD ha perso 187.000 voti rispetto alle ultime politiche. Il passo tra l'analisi del dato nazionale e la battaglia autonomista è breve. Dalle urne, sottolinea Zaia, esce l'autonomia. Noi siamo anche in giro per l'Italia e in particolar modo al sud sopra i 5 Stelle, tranne che in Sicilia e in Campania. Non è vero che la partita dell'autonomia è una partita che fa perdere voti, mi spiace per chi aveva fatto questo conto. La vera partita che viene fuori dai seggi e dal voto della Lega al Sud è una partita che dice che la partita dell'autonomia è una partita nazionale. Abbiamo una parte dell'elettorato che non necessariamente è leghista, nelle viscere non è leghista, però comunque ci vota perché sa che l'istanza dell'autonomia e alcune istanze che portiamo avanti sono istanze strategiche. Matteo Salvini ha ribadito in conferenza stampa la volontà di mantenere l'alleanza con i 5 Stelle, ai quali Zaia lancia un ultimatum per l'autonomia. I 5 Stelle non possono dire che hanno un alleato che si comporta male, se poi loro vogliono rompere ne prendiamo atto. Però sull'autonomia i 5 Stelle dico adesso basta. Basta con manfrine, basta con teatrini, basta con anche dichiarazioni poco rispettose nei confronti del ministro Stefani. Dire che non si è mai visto il progetto o dire che il progetto è scritto male vuol dire da un lato dire una bugia perché il progetto il ministro Stefani l'ha consegnato, dire che è scritto male vuol dire non averlo letto. Pochi istanti di pubblicità e torniamo subito. Rieccoci in studio, in diretta il telegiornale del Veneto. Abbiamo sentito allora le parole di Luca Zaia prima della pausa pubblicitaria. Vediamo adesso qual è la disamina del voto invece del segretario regionale del Partito Democratico, Alessandro Bisato. Il Partito Democratico analizza il risultato delle europee. In Veneto è secondo dopo la Lega con il 18,94%. I risultati migliori nelle città, mentre c'è ancora molto da fare in provincia. Il caso eclatante è proprio la città di Padova, dove il PD ottiene il risultato migliore con il 31,87%, subito dietro la Lega che si ferma al 33,23%, mentre il divario in provincia aumenta con il Carroccio al 48% e i Democratici al 20%. In Padova città effettivamente siamo un'incollatura dalla Lega e questo testimonia anche un ragionamento un po' più generale. Nei centri urbani reggiamo bene, poi man mano che ci si allontana dal centro urbano cominciano obiettivamente delle difficoltà, anche se devo dire che poi il dato generale regionale è che noi saliamo di 2 punti percentuali rispetto al voto delle politiche dell'anno scorso, quindi tutto sommato buono. E di conseguenza bisogna essere più semplici nel proporre le proprie tematiche, cose che gli altri sanno fare forse meglio di noi, e quindi di conseguenza anche riallacciare un rapporto stretto con i cittadini che in qualche misura noi qualche volta perdiamo. Però vorrei vedere il mezzo bicchiere pieno, e sta tutto nel fatto che siamo il secondo partito del Veneto, che il Movimento 5 Stelle è di fatto scomparso e che quindi l'unica alternativa, se non si pensa che il modo di amministrare corretto sia quello che mette in campo la Lega, sia solo quello che sa rappresentare il Partito Democratico. Nella circoscrizione Italia nord-orientale il Partito Democratico elegge a Bruxelles 4 candidati: Carlo Calenda, Paolo De Castro, Elisabetta Gualmini e Alessandra Moretti. Pienone di voti per Calenda, che con quasi 275.000 preferenze risulta il secondo capolista più votato. Addirittura a Padova ottiene quasi 2.000 preferenze in più di Matteo Salvini. È la persona che ha saputo parlare più direttamente al ceto produttivo veneto, a chi non si schiacciava solo sulle promesse del Movimento 5 Stelle e della Lega, ma rappresentava anche un modo nuovo di rappresentare la politica. Unica veneta eletta in Europa Alessandra Moretti con più di 51.000 preferenze. Risulta eletta Alessandra Moretti, ma di un'incollatura supera e diventa il quinto, il primo dei non eletti Achille Variati, riconosciuto con un ottimo risultato a Vicenza e in tutto il Veneto, e poi anche Laura Puppato ancora più appena sotto, e anche devo dire che Calò, il quarto candidato veneto, si è ben comportato con 32.000 preferenze, quindi da questo punto di vista i veneti, i padovani hanno saputo esprimere quasi tutti chi andava a votare per il Partito Democratico fino a 3 preferenze.
E poi c'è la stoccata degli industriali. Già questa mattina Confindustria Vicenza aveva detto ora l'autonomia e la TAV, ribadito questo da Matteo Zoppas, il presidente di Confindustria Veneto, che dice in una nota: questa campagna elettorale è finita, adesso vogliamo avere risposte e chiarezza in merito alla dimensione della futura manovra economica che graverà sulle nostre spalle. Bisogna cambiare passo e fare, sbloccando tutta una serie di dossier rimasti fermi troppo a lungo. Per quanto riguarda le imprese, rimangono valide le richieste fatte a più riprese di accelerare sulla autonomia, sulle opere infrastrutturali, quindi legacy, TAV e Pedemontana, sul taglio del cuneo fiscale, sugli investimenti e sulla spending review. Non ci sono più alibi. Questo è quanto dice Confindustria Veneto con il suo presidente Matteo Zoppa. Siamo davvero in chiusura allora. L'appuntamento con 20 e 10 dopo il telegiornale di Treviso, la disamina del voto. Ovviamente in studio ci sarà il sindaco di Treviso Mario Conte. La Lega peraltro è diventato il primo partito come voto, come percentuale di voto anche a Treviso, ma ci sono stati anche importanti exploit del PD, soprattutto per quanto riguarda le europee, e poi a Ring 21 e 15 la grande prima serata in cui avremo tutti i risultati anche delle amministrative, i collegamenti, gli ospiti e la disamina finale di questa tornata elettorale per quanto riguarda le europee. È davvero tutto, adesso vi lascio alle previsioni del tempo, poi il telegiornale di Venezia. Arrivederci. Ben ritrovati al meteo. La perturbazione atlantica non molla la presa, ecco che martedì 28 maggio sarà ancora il brutto tempo a dominare sulle nostre regioni. Ma vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto avremo un tempo perturbato con temporali diffusi dappertutto. Attenzione perché i fenomeni potranno risultare anche particolarmente intensi, specie in nottata, e non si escludono anche locali nubifragi. Temperature minime tra 13 e 15 gradi, massime comprese invece tra 19 e 23 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, dove la giornata sarà anche qui all'insegna di precipitazioni temporalesche anche forti, anche in questo caso specie durante le ore notturne. Temperature minime tra 14 e 16 gradi, massime oscillanti invece tra 17 e 20 gradi. Situazione simile sul Trentino Alto Adige, anche qui infatti avremo condizioni di maltempo intenso con piogge diffuse un po' su tutti i settori, come ci mostra la nostra grafica. Temperature minime sui 13 gradi, massime che si attesteranno invece sui 21 gradi circa. Bene, dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, vi do appuntamento al prossimo aggiornamento. Arrivederci.